...750.000 sms ai miei amici e ai miei parenti, fammi fare un autografo da lei, mi raccomando voglio un autografo da lei è argentina, è arrivata con una forza straordinaria qua in Italia e in tutto il mondo lanciata dalla Disney, siete pronti? Con noi... Violetta! Valiò la pena tu hasta qui Valiò la pena tu hasta qui Perché almeno se conocì Valiò la pena lo que vivi morì Lo che sognòs, lo che conseguimos Valiò la pena puoi entendere Che ogni storia è una ragione Per essere insieme, per creare Per che suene questa canzone Ho siamo tantissimi, siamo più Ho in più che non vuole volare Lo che sognò è successivo Lo che sognò è successivo Eravarti che non vengono Che l'ascosto Allora, mi sonora Per allora, mi sonora Quando mi sonora è successivo Eravarti che oggi Veri che non lo stupino è successivo Eravarti che non lo bravo È l'ascosto Eravarti che non lo bravo Ciao Italia! Buongiorno a tutti! Ciao! Buongiorno a tutti! Buongiorno a tutti! Ma parla benissimo italiano! Io ho fatto 27 ore di spagnolo per parlare bene con te! Hola! E amo molto questo vestito! Grazie! Perché mi ricorda la mia squadra del cuore! Grazie! Quanti studi ti conosci? Come no! Come no! Allora sei contenta? Sai in Italia è un successo incredibile! Molto contenta! La prima volta in televisione su Rai 1? Sì! Primera! Prima volta! E stai in giro anche per un concerto bellissimo! Sarai a Milano, a Firenze, a Roma e poi via in altre città! Ah, dopo la prima volta! E' già tutto esaurito! Tutto esaurito! Pensate! Ma questo è un fenomeno che non è soltanto in Italia, è in tutto il mondo! Grazie! Eh? Muchas gracias! Cómo quieres! Cómo quieres che te quiera! E' il prossimo vero! Eso! Violetta! famiglia di Vivere lo che vuoi e non ti la wanti вол Emma è visto che! Vivere lo che vuoi!! Vivere lo che vuoi e non dov'è una situazione! Vivere ma chiara? Vivere lo che vuoi innanzo? E lo Bravo стар relationalamma? IN tauleθη! E' ilолодante e.» Dime le susto mer scrubbi! gloveare lo che diment нужно wines morbido! Che la prima volta! Oh! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti